Oggi siamo qui per recensire la Corsair K70 RGB, una delle tastiere meccaniche più popolari nell'ambito gaming. La tastiera in dotazione ha un poggiapolso in plastica gommata che può essere utile per sessioni di gaming prolungate, ma che io personalmente non ho usato in questo mesetto di prova. La costruzione della tastiera è ottima, realizzata con plastiche di ottima qualità e alluminio spazzolato per donare robustezza e un tocco di classe. La tastiera è dotata di tasti Cherry MX Red in questo caso, ma è disponibile in più varianti. Presenti inoltre dei tasti dedicati ai media, molto comodi, in particolar modo quello del volume. Rimanendo in ambito tasti vi faccio vedere quanto rumorosamente si scrive e in game. Ma passiamo ora al pezzo forte, ovvero la retroilluminazione. Questa tastiera infatti ha un'illuminazione RGB per singolo tasto ed è dotata di un programma dedicato abbastanza facile da usare per la programmazione dei LED. Ci sono molti stili già precaricati nel programma, ma il tutto è personalizzabile per il singolo tasto, per creare insomma un mix che fa apposta per voi. Per quanto riguarda la luminosità sarà possibile regolarla a 3 livelli tramite un pulsante dedicato. Chiudo parlando del prezzo, che è abbastanza alto, si parla dai 170 euro circa e varia a seconda del sito. Quindi non è una tastiera alla portata di tutti, ma in caso aveste un budget alto, con questa tastiera sicuramente non sbaglierete. In caso il vostro budget fosse ridotto ma vorreste comunque qualcosa RGB e di qualità, vi invito ad iscrivervi al canale che settimana prossima arriverà la recensione di un prodotto molto interessante. Quindi per questo video è tutto, io vi invito a lasciare un like, di iscrivervi al canale e di commentare magari facendomi sapere cosa ne pensate di questa tastiera con un commentino qua sotto. Da Fukotech è tutto e ci vediamo ad un prossimo video.